Terminata la stagione del tennis in campo, ricominciamo con la stagione dei video. Lo facciamo con un video dedicato al servizio e in particolar modo dedicato all'impugnatura del servizio. L'impugnatura del servizio, a mio avviso, è l'aspetto più importante di tutto il servizio. Infatti, con un'impugnatura diversa da quella che si dovrebbe usare, cioè dall'impugnatura continental o impugnatura a martello, non si riesce a servire in maniera adeguata. Vedremo tutti gli aspetti legati all'impugnatura. Ad esempio, vedremo come riuscire a modificare l'impugnatura partendo dall'impugnatura del dritto, come cercare di mantenere l'impugnatura al martello, perché alcuni giocatori iniziano la prima fase del movimento con l'impugnatura a martello, per poi, quando arrivano a un certo punto, si ritrovano con l'impugnatura del dritto. Tutti questi aspetti li vedremo partendo dall'inizio, quindi iniziando a considerare il movimento che fanno i campioni, fino a utilizzare degli accorgimenti didattici che poi vi spiegherò nel corso del video. E alla fine daremo anche qualche consiglio sugli esercizi da fare per migliorare questo aspetto, che è la cosa più importante del servizio. Il movimento del servizio, il movimento iniziale del servizio può differire, perché alcuni giocatori preparano il servizio in un modo, altri in altro, però alcuni aspetti come l'impugnatura e il movimento di accelerazione sono pressoché identici, fanno tutti praticamente la stessa cosa. Questo tipo di impugnatura, come vi dicevo, è fondamentale non soltanto perché io riesco a schiacciare col polso o comunque a usare diversi tipi di effetto nel momento in cui io colpisco la palla, ma anche perché riesco a utilizzare in modo corretto le leve del corpo. Quindi noi prenderemo in considerazione da questo momento in poi. Allora, la racchetta che cade fino all'altezza dei glutei, attraverso la rotazione esterna della spalla e del gomito. Questa posizione tenetela bene a mente, perché poi sarà fondamentale quando andremo ad analizzare invece le varie differenze di chi serve con l'impugnatura del dritto e chi serve con l'impugnatura a martello. Nella seconda fase, quando la racchetta comincia a salire, vedete il gomito sale per primo e poi c'è la distensione dell'avambraccio. Attenzione, in questa posizione vedete che la racchetta, anche questo è un punto della massima importanza, la racchetta è ancora di costa rispetto alla palla, e vedremo che invece nel servizio con l'impugnatura del dritto questa posizione non ci sarà, sarà completamente diversa. E poi l'impatto come possiamo vedere, con la pronazione dell'avambraccio. Infatti le corde dopo l'impatto guardano all'esterno. Consideriamo un giocatore di club che batte con la sua impugnatura del dritto, ed ecco la prima fase. La prima fase è questa qua: impugnatura del dritto, piatto corde rivolto verso l'alto, non c'è caduta della racchetta, soprattutto non c'è la rotazione esterna della spalla e del gomito, e si va direttamente all'impatto con la racchetta che sale, con le corde che guardano la palla. Quando io ho chiesto al giocatore di lanciare una racchetta, senza pensare al servizio, ma soltanto pensando a lanciarla il più in alto e più lontano possibile, il movimento che lui ha fatto è stato completamente differente, a partire dalla presa della racchetta. Quindi per lanciare la racchetta, lui l'ha afferrata con un'impugnatura a martello, ma senza accorgersene. Attenzione, guardate dove arriva la racchetta, vedete? Che ha la punta verso il basso. Adesso non c'è tantissima rotazione della spalla e del gomito, però come possiamo vedere il movimento è molto più simile a quello del servizio, e se ci fate caso c'è la pronazione dell'avambraccio, perché le dita, dopo che lui ha lasciato
la racchetta sono rivolte verso l'esterno. Quest'altro giocatore parte già da una posizione, diciamo, di accelerazione e vediamo con la sua impugnatura il movimento è simile all'altro giocatore, quindi corde rivolte verso l'alto, pochissima caduta della racchetta direttamente all'impatto con la palla, mentre invece quando gli ho chiesto di lanciare la racchetta, ecco che il movimento ha assunto una forma completamente diversa con delle leve diverse. Anche qui le dita sono rivolte verso l'esterno. Quest'altro giocatore, questo lo considereremo in modo particolare perché adesso lui fa questo lancio di racchetta buono, poi questo è un altro aspetto. Lui non cambia l'impugnatura, lui parte con l'impugnatura a martello. Quindi questo è il suo movimento con l'impugnatura a martello. Non essendo abituato a battere con l'impugnatura a martello, quando lui arriva in una posizione di caduta della racchetta, lui vorrebbe in realtà aprire l'impugnatura, cosa che succede molto spesso, aprire l'impugnatura e utilizzare quella del dritto. Infatti chi parte con l'impugnatura a martello ma non sente ancora l'impugnatura e il movimento, in questa posizione qua cambia l'impugnatura e si ritrova alla fine ad avere l'impugnatura del dritto. Questo è molto comune. Quindi cosa fa lui? Mantiene però l'impugnatura a martello, ma la dinamica è completamente diversa. Andiamo a vedere che cosa succede. Allora, questa è la posizione di caduta della racchetta dietro. Vedete, la rotazione esterna della mia spalla e del gomito fa sì che la racchetta cada dietro. Poi c'è il movimento a salire. Allora, guardate la differenza delle due racchette. La racchetta del giocatore arancione è già praticamente sopra alla spalla e la mia è ancora sotto. Io salgo col gomito, lui sale, io salgo col gomito, guardate dove sono le racchette adesso. Quindi la sua è quasi vicina all'impatto, la mia ancora molto distante. Questa è la fase che precede l'impatto. Vedete, il mio braccio è quasi completamente disteso, la mano, la racchetta è ancora a 90 gradi con l'avambraccio e da qua ci sarà una forte accelerazione per arrivare in tempo sulla palla, ma questa accelerazione darà ovviamente anche una velocità maggiore alla palla. Il giocatore invece ha già praticamente terminato la sua fase di spinta con la racchetta vicinissimo al punto di impatto. Il punto di impatto, a parte l'altezza raggiunta, che la racchetta del giocatore, il braccio passa esternamente, il mio passa diciamo sulla perpendicolare più o meno del corpo e quindi utilizzo un impatto maggiore con una velocità sicuramente maggiore della racchetta ed ecco qua la fase di pronazione dell'avambraccio. La foto, il giocatore ha le corde rivolte in avanti, io ho le corde rivolte verso l'esterno e poi la fase conclusiva sempre con la pronazione dell'avambraccio. Vediamo adesso come un giocatore è riuscito a sentire questo movimento che gli ho fatto provare attraverso il lancio della racchetta per modificare il suo servizio. Questo è il suo servizio iniziale, anche qui le corde rivolte verso l'alto, stesse caratteristiche, impugnatura del dritto e poi l'impatto con la palla. Abbiamo fatto il lancio della racchetta e qua si nota già qualcosa di diverso e poi alla fine lui riesce attraverso queste sensazioni che sono derivate dal lancio della racchetta a portare la racchetta dietro, vedete come cade sotto rispetto a prima, e poi ad andare all'impatto con la palla in modo corretto. Bene, passiamo a una serie di consigli anche in una situazione domestica come questa, vediamo se ci riesco. La prima cosa è fatevi un video come ho fatto io,
quindi da dietro, prima col vostro servizio e poi lanciando un oggetto, meglio un bastone oppure una vecchia racchetta. Seconda cosa, non stringete la racchetta. Che cosa succede? Molto spesso per mantenere l'impugnatura a martello si tende a tenerla stretta la racchetta per paura che scappi, perché succede molto spesso che uno inizia il movimento che dice ok, adesso tengo l'impugnatura a martello, quando la racchetta è qua cambia l'impugnatura e questo è il momento chiave. Quindi se io non cambio l'impugnatura ma la tengo molto stretta, mi viene fuori un servizio tipo quello del giocatore arancione che avete visto prima, che bloccava completamente la caduta, la rotazione esterna della spalla e del gomito, per poi andare a colpire con un movimento praticamente con pochissima velocità. Io devo avere la capacità di piegare il polso verso il basso e quindi le dita saranno poco strette intorno al manico, proprio per permettere questa fluidità del polso. Si può partire da una posizione con il gomito davanti e con la mano di costa andare su e cominciare a girare, anche lanciandosi una palla e colpendola con la mano. Passo successivo lo facciamo con la racchetta, vado su di costa. Quando arrivo alla massima estensione braccio-racchetta, dopo giro le corde, quindi in questo caso io faccio la pronazione dell'avambraccio nel momento esatto in cui il braccio è teso verso l'alto e io arrivo all'impatto ruotando. Questo lo faccio sempre colpendo l'aria e poi lo posso fare colpendo la palla. Altro step, parto con la racchetta dietro, con la punta già rivolta un pochino verso il basso. Da questa posizione in poi, qua è la cosa importante, non devo salire subito con la racchetta, ma devo ruotare, entrare con la spalla e col gomito che salirà per primo, e la racchetta è ancora dietro, e da qua salgo con la racchetta. Ricordatevi che, come vi dicevo prima, la racchetta quando sale verso la palla arriva di costa, quando il braccio è disteso, giro le corde e vado all'impatto. Passiamo quindi a colpire la palla prima con la costa della racchetta, poi a poco aprendo sempre di più, magari tagliandola un pochino, ma non è un problema. E a poco io giro sempre un po' di più le corde in base alla mia capacità di adattamento e ovviamente in questa fase non cercherò di controllare tanto la palla o di indirizzarla per forza nel campo, perché devo in qualche modo cominciare a sentire un qualche cosa di diverso a livello motorio. Se mi dovessi concentrare sul tirare la palla nel campo, probabilmente il corpo mi riproporrebbe il mio movimento vecchio con qualche adattamento. Qua invece si tratta di sentire un qualcosa di completamente nuovo anche a livello di articolazioni usate. Prossimo video dal campo. Buon tennis a tutti!